stanchi di ballare il tango allora venite ad ascoltarlo il tango cancion va in scena con muy lindo tango il nuovo spettacolo di viviana dragani sul tango cantato un vortice di passione con un sestetto d'eccezione emozioni e sentimenti amore e tragedia del leggendario carlos gardella blue show e radio energy presentano muy lindo tango sabato 10 luglio alle 21 e 30 in piazza conterosso ad avigliana ingresso gratuito